lei mica fa tanto lo scemo su quel coso lì no questo si va il vero prima ah giusta è la prima un po corta la prima un po cortina ma va bene va bene va bene tutto in prima allora partenza ah l'hai pulita per te sei partito ancora tanto metti giù i piedi lo stesso niente oh non c'è verso cazzo se è vicido è vicido in una maniera esagerata è vicinissimo no è vicido appena lascia andare un attimo ti frega no no ma non è difficile devi devi solo sempre tenerla su giusto e basta andargli dietro perché se appena molli no no dentro ah qui c'è il sasso dentro dentro questo qui c'è il sasso che fanno anche là qua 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 si lì la devi solo imbucare un pelino non devi stare a sbacchettare troppo perché sennò passi fuori appunto per quello di come ti amo si ma non è che però sai come metti giù il piede male no se metti il piede vieni giù è quello che ti fa sbagliare